Come Gesù va? Ciao, bello. Già finita sta serie, è già finita, perché la mamma di Shell BHD è morta. Allora, appena faccio una kill, poi mi chiamo al telefono. Qui ragazzi, c'è piede alla mira da chilometri. Allora, allora, siamo a tre di fela. Siamo a quattro di fela. Oh scemo di avesti, non ti vengo mia challenge, mi amo. E falo qui. Se faccio venti di fila è uguale. Mamma mia che culo. No, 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 dai oh, no. CULA MAMMETE E... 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 appalate e sostituisco fuzz nell'rpt pd perchè lui non lo vuole più fare quindi cuna mamma te lo faccio io allora ora muoio subito allora madonna sono ritardato ma cuna mamma te questo si prevede per ste app episodio porco diiii dai che già faccio una killa prima che finisce la partita forse ci si fa e pupa me la coglione oh mi amo ok ok dov'è il colpo budè lui su ma ok il sacco mai nega ma nega si o si lo puoi fare cross the map smetto di giocare va bene cazzo mamma mia accorso i 100% abbiamo morti fatto a casa allora no ma puttana su nonna tutti vengono anche a cercare ragazzi eh il gioco delle armi eh mi amo dove vai eh mi amo cazzo oh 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 Are you kidding me, bro? Mamma mia, like the lobby. Attenzione, hit marker. Moccoli me l'arena. No, io beccia l'executioner. Tu ma, bule alla... No, via. Tuca verde. Ora faccio un jump shot. Mi amo, dove vai? Accoglie i funghi! Oh, questo qui non ce lo faceva uccidere, perché è troppo bravo. Facilienti al lupi! Eccolo lì, uno. Oh mio, amore, ho il suicidio. Puttana, la tua nonna. La tua zia. Vuoi fare una crosta di mappia? Holy shit! Mamma mia, un pro, via, basta. Non dico un cazzo. Non dico un cazzo. Non dico un cazzo. Lui spara a caso. E becca. Inemice. C'è una crosta di mappa, eh, cioè... Poi alla fine, cioè, non è tanto una crosta di mappa. Mi ne cura mamma. A che Headshot B c'è... Così alla random. Sulle mani. Ve la vedete tutto. Ci vediamo al prossimo video. Bella! inside your... Inside, inside. Just take me inside, yeah. Inside your... Some call... Oh yeah... Just take me inside. Grazie per la visione!